Sì, guarda, fai molto l'olore. Ciao, vado una roba, vado una roba scoperta, vado un po' di palermo. Vado a trovare, vado un po' di palermo. Hai due fili di mare? Ci sono più i capelli. Sta bene? Ok. Boba! Bellissimo! Che stupendo! Poi il salutino! Poi ciao, ciao! E' fatica la prassino. Guarda, bellissime! Sì, è stato bello! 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 Grazie. Sono una persona seria io.